Alziamo la nostra mano. Vorrei che tu aspetti di ricevere qualcosa stamattina. Je veux que tu t'attendes à recevoir quelque chose ce matin. Può essere il tuo momento di visita. Cela peut être un moment de visite pour toi. Quindi vi chiedo di alzarti le mani. Donc je vous demande de lever les mains. E prega tu, Prie pour toi, dicendo che io non tornerò a casa come fosse solo venuto. disant que je ne retournerai pas à la maison comme je suis venu. Ci sono alcune cose che possiamo fare per te, Il y a des choses que nous pouvons faire pour vous, ma per ricevere dipende sempre da voi. mais pour recevoir, cela dépend toujours de vous. Io sono soltanto un strumento Je stamattina suis seulement un instrument ce matin che il Signore vuole utilizzare per voi, que le Seigneur veut utiliser pour vous. ma dipende da voi Mais cela dépend de vous. se volete ricevere Si vous voulez recevoir, oppure no. ou bien non. Non è obbligo, Ce n'est pas obligatoire, ma è per chi crede mais pour qui croit e chi vuole ricevere. et qui veut recevoir. Prega per il Signore, Prie le Seigneur, dicendogli apri il tuo cuore disant au Seigneur, per ricevere la parola pour recevoir la parole, che ha il potere, qui a le pouvoir, che può edificarti, qui peut chi édifier, può togliere la malattia, qui peut enlever la chi maladie, può toglierti dal tombo, qui peut chi t'arracher, può stabilizzarsi, qui peut te stabiliser, chi può togliere dal fango qui peut e t'arracher metti i tuoi piedi sulla roccia et tu vas mettre ton e pied sur le rimarrà per rocher sempre e sarai stabilizzata et tu seras nel nome di Gesù. dans le nom de Qualcuno Jésus. dice amen. Grazie papà Merci Père, per pour cette grande opportunité che tu mi hai dato. que tu me donnes. Sempre tu fai Tu fais toujours les choses e tu dai et tu donnes ciò che non meritavamo. ce que nous ne méritons pas. Solo tu chi può fare questo. Seulement toi qui peux faire ce genre de choses. Grazie papà. Merci Père. Abbiamo creduto in te. Nous avons cru en toi. Non siamo stati mai delusi. Nous n'avons jamais été déçus. Grazie. Merci. Il nostro cuore è aperto Nos cœurs sont ouverts per ricevere la tua parola. pour recevoir ta parole. La parola che può dare eredità. La parole que peut donner l'héritage. Stamattina vogliamo ricevere la nostra eredità Ce matin, nous voulons recevoir attraverso la tua à parola. travers ta parole. Perché guarigione è nostra eredità. Parce que la guérison est notre Libertà héritage. è mia eredità. La liberté est mon héritage. Stamattina vogliamo riceverla. Ce matin, nous voulons recevoir. Non vogliamo continuare a vivere nel buio. Nous ne voulons pas continuer de Perché vivre la luce siamo noi. parce que la lumière sommes nous. Nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Santi dici amen. Nous disons Amen. Un bel applauso Signore. Fratelli, accomodatevi. Vous pouvez vous asseoir, bien-aimés. Saluta qualcuno vicino a te e dici sei benedetto. Salue ton voisin et dis-lui qu'il est béni. Amen. Amen. Senti fratelli, Écoutez, frères et sœurs, vorrei che facciamo insieme. Amen. je veux qu'on le fasse ensemble. Non deve essere una cosa soltanto che sto facendo io, Et cela ne doit pas être quelque chose que je suis en train de faire moi-même. perché non è un spettacolo. Parce que ce n'est pas un spectacle. Amen. Amen. Oh, ho detto amen. Amen. Questa Imola non sentirà anche voi rispondendo. Ho Amen. detto Amen. amen. Lode del Signore. Gloire au Seigneur. Amen. Amen. Così mi piace. Ça, j'aime. Voglio prima di tutto ringraziare Dio Je veux tout d'abord remercier le Seigneur per questo momento. pour ce moment. Sai perché mi vieni sempre le lacrime? Vous savez pourquoi je coule toujours les larmes? Mi ricordo dove ero io. Je me rappelle d'où est-ce que j'étais. Quando il nostro papà ha iniziato la volontà di Dio, Quand notre Père a commencé l'œuvre de Dieu, io non c'ero.
moi je n'y étais pas. Non sapevo anche cosa vuol dire essere cristiano. Je ne savais même pas ce qui veut dire être chrétien. Ma oggi Mais aujourd'hui, mi ha considerato come uomo di Dio il m'a considéré comme un homme de Dieu. e mi ha dato il suo pulpito. Et il m'a donné son trône. Amen. Amen. Fratelli, io ero messo peggio di voi. Bien-aimé, je t'ai mis pire que vous. Se voglio dire la mia testimonianza, forse sarà la predicazione. Si je veux donner mon témoignage, peut-être que ça sera la prédication. Ma ho creduto. Mais j'ai cru. Amen. Amen. Io quando ho sentito il Vangelo l'ho creduto. Quand j'ai entendu l'évangile, j'ai cru. E ho deciso Et j'ai décidé di camminare nell'Evangelo. de marcher avec l'évangile. Non dico che è stato facile, Je ne dis pas que cela a été ma facile. sempre mi sono fortificato con la parola di Dio. Mais toujours j'ai été fortifié par la parole de Dieu. È arrivato un momento Et à un moment donné, e ho visto soltanto salimento. j'ai vu beaucoup Salendo d'avancement. solo. J'ai vu seulement que ça montait. Amen. Amen. Quindi voglio dirti Donc je stamattina, veux vous dire ce matin, non importa dove ci trovi ora, peu importe où tu te trouves actuellement, non importa, peu importe, solo se tu credi, seulement si tu crois, con tempo, avec le temps, con tempo, avec le temps, con tempo, avec le temps, vedrai la potenza di Dio. tu verras le pouvoir de Dieu. Amen. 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 Oh, ho detto amen. Amen. Quanti di voi che veramente credi in Dio? Combien vous êtes vraiment à dire je Io crois en voglio Dieu? vedere. Je veux voir. Alléluia. Quanti? Guarda, stamattina io ho qualcosa. Ce matin, j'ai quelque chose È quello che posso dare. et c'est ce que je peux donner. Non può dare più qualcosa che io non ne ho. Je ne peux pas vous donner ce que j'ai pas. Io posso dare soltanto ciò che ha funzionato per me. Je peux vous donner seulement ce qui a fonctionné pour moi. È come la Bibbia dice che Dio è così come ieri. C'est comme la Bible déclare que Dieu est comme hier. E oggi Et aujourd'hui, e per sempre. et pour toujours. Se ha funzionato ieri Si cela a fonctionné hier e ha funzionato oggi, et ça fonctionne aujourd'hui, sicuramente funzionerà anche domani. Amen. Quindi date vostra attenzione. donnez-vous une attention. Amen. Amen. Ti ricordi quando Pietro ha incontrato quel paralitico? Qui se rappelle quand Pierre a rencontré le paralytique? Lui ha detto soltanto: Il a dit seulement, quelli che ho ce que j'ai, vi do. je vous donne. E quelli che avevo Pietro C'est ce que Pierre ha dato la avait. vita a quell'uomo. Il a donné, ce que Pierre avait à donner la vie à cet homme paralytique. Amen. Amen. Quindi che cosa aveva Pietro? Qu'est-ce que Pierre avait? La parola. Arigonda Baia. Amen. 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 Stamattina voglio dare la parola. Ce matin, je vais te donner la In parole. questa parola Dans cette parole, contieni qualsiasi cosa che tu puoi immaginare. chaque chose que tu peux imaginer. Oh, come on. Funziona, fratelli. Ogni Funziona. dove che io vado, dici le persone. Partout où je vais, je dis des personnes. Peut-être que je ne dois pas aller là-bas. Amen. Ogni dove vado io, Partout où j'irai, dici le persone. les gens Tutto disent ciò che hai bisogno nella vita tout ce dont tu as besoin dans la è vie. nella parola di Dio. c'est dans la parole Amen. de Dieu. Se tu stai aspettando un miracolo, sì, può venire. Si tu es en train d'attendre un miracle, tu dois Ma se arrêter. non hai la parola di Dio in sé, Si tu n'as pas la parole de Dieu en la toi, malattia può tornare. la maladie peut retourner. Amen. Quindi la cosa più importante Les choses plus importantes, è la parola di Dio in sé. c'est la parole de Dieu en soi. Papà, grazie Padre, ti ringrazio per questo grande onore. per cette grande honneur. Amen. Amen. Fratelli, senti, non voglio Vieni, dire vieni, niente, vieni. voi sapete ciò che avete avuto. Vous savez ce que vous avez eu. Un uomo di Dio con la parola di Dio. Un homme de Dieu avec la parole de Dieu. Questa non trovi da nessuna parte. Cela, tu ne peux pas trouver ça ailleurs. Amen. Amen. Non correte indietro dove che? Mi fermo qui. Le Amen. pas où. Point de suspension. Dov'è la vostra Bibbia? Où est-ce que vous avez les Bibles?
L'importante è che hai Bibbia nel telefono. Quanti di Vous voi pouvez aussi regarder aussi dans le téléphone. Le plus important est que vous devez avoir les Bibles dans le téléphone. Quanti? Combien est-ce que vous avez la Voglio Bible? vederli, io Combien de voglio personnes ont la Bible? On veut voir vos Bibles. Vous pouvez voir vos Bibles. Si tu l'as dans le téléphone, Si tu as dans le téléphone, tu lèves ton Anche se il telefono, l'importante è che hai la Bibbia dentro. Amen. Même si c'est dans le téléphone, le plus important, tu dois avoir la Bible dedans. Amen. Amen. Lo sapete? Ma senti, voglio dire qualcosa. Je veux dire quelque chose. Ciò che vuoi condividere con voi stamattina, Ce que je vais partager avec vous ce matin, riceve recevez e metti in pratica. et mettez en Sarò pratique. molto semplice Je serai vraiment très simple. affinché che posso comunicare con Que voi. così je peux communiquer avec vous. Amen. Amen. Mettendo in pratica la parola di Dio. En mettant en pratique la parole de Dieu. Questo è il mio messaggio stamattina. Cela est mon message ce matin. Mettendo in pratica la parola di Dio. Mettant en pratique la parole de Dieu. Amen. Amen. Ma prima voglio farvi vedere una cosa. Avant, je vais vous faire voir quelque chose. Proverbi 4. Proverbe 4, Versetto 20. Proverbe 4, verset 20. Ci siamo? In francese? Sì. Ci sei, cara? Sì. Leggi in italiano? Questo è il francese. Sì. Se no, possiamo leggere in italiano. Facciamo leggere anche in italiano. Sì, In leggi italiano. in italiano. Ok. Così tu vai a... quindi devi leggere tutte e due. Papà, leggi in italiano? Sì, sì. Amen, grazie. Dallami qua. Dallami. Leggi allora. No, poi mi qua là. Proverbi 4, il versetto 2 e 20. Leggi la parola del Signore. Proverbe 4, verset 20. La Bibbia dichiara: La Bible déclare: Figlio mio, Mon fils, sta attento sois attentif alle mie parole. à mes paroles, Inclina l'orecchio prête l'oreille ai miei detti. à mes discours. Papà, vai avanti. Fino al 23. Non si allontanino Qu'il ne s'éloigne pas mai dal tuo occhio. de tes yeux, Conservali garde-les in fondo al cuore, dans le fond de ton cœur, poiché sono vita car c'est la vie per quelli che li trovano. pour ceux qui les trouvent. Salute per tutto C'est la santé pour tout leur corps. il loro corpo. Alleluia. Amen. Amen. Vedete, Vous voyez, era un consiglio c'était un conseil che Dio stava dando ai suoi figli. que Dieu était en train de donner à Ha ses detto, figli miei, Il a dit, mon fils, stai attento alle mie parole. sois attentif à mes paroles. Cosa vuol dire stai attento alle mie parole? Qu'est-ce que cela veut dire? Soyez attentif à mes paroles. Écoute très bien. I francesi sempre dicono Après, mai dici 4 bien. Ok? Ha detto stai attento alle mie parole. sois attentif à mes paroles. Dici inclina il tuo orecchio ai miei detti. Prête oreille à mes discours. 3 cose ha detto, non fatti lontanarsi mai dai tuoi occhi, Qu'il ne s'éloigne pas de tes yeux, ma conserva nel tuo cuore. mais conserve-les au fond de ton cœur. Qualcuno dice, ma perché? Quelqu'un peut dire, mais pourquoi? E lui dice, è la vita. Et lui dit, et lui il dit, c'est la vie. La parola di Dio è la vita La parole de Dieu, c'est la vie. per coloro che si trovano. Per quelli che trovano. Pour ceux qui la trouvent. Quindi non è vita per tutti. Ce n'est pas la vie È pour tout solo le quelli monde. che trovano. C'est Ma per la vie quelli pour che seulement trovano ceux qui la trouvent. Chi ha trovato la parola Qui a trouvé non la gli parole mancherà mai nulla. Amen. n'a pas besoin de rien. Amen. Amen. Questa ha detto Dio. Cela l'a dit Dieu. Ha detto chi
chiunque che trovi la mia parola Il a dit celui qui trouve ma parole ha la vita. a la vie. E poi dice che è salute. Et ensuite il dit que c'est la santé. È saluto per tutto il loro corpo. È salute. C'est la santé pour tout le corps. Amen. Amen. Sto comunicando con qualcuno. Amen. Senti, siamo abituati a ascoltare la parola Nous sommes habitués à écouter la parole e dopo gridiamo, et après, ma dopodiché non c'è più nel tuo mais cuore. après cette parole ne se trouve plus dans ton cœur. Quanti di voi che possono essere sinceri Combien d'entre vous peuvent che être sincères? almeno tutta la settimana tu puoi guardare la tua Bibbia Dit 2 que volte? toute la semaine, qui peut être sincère ici disant qu'au moins dans la semaine je regarde ma Bible 2 fois? Siamo occupati di tante cose, Nous sommes occupés de tellement ma de la choses. cosa importante Mais la abbiamo chose la lasciato plus da parte. importante, nous avons laissé. Aspettiamo quando arriva la difficoltà per chiedere il Signore. Nous attendons les difficultés pour demander au Seigneur. Figli miei, Car il dit, quella vita les fils, non dobbiamo continuare. on ne doit pas continuer cette vie. Sapete perché? Vous savez Tutto pourquoi? ciò che abbiamo per vivere nella vita, questa, Dio ha detto vi ho dato. Toutes choses que nous avons besoin pour vivre cette vie, Dieu a dit qu'il nous a déjà donné. Amen. Amen. Ok. Vediamo qualcosa. Voyons quelque chose. Giovanni 15, 7. Jean 15, Verset 7. Chi è che non senti bene qui qui stamattina? n'entend pas bien ce matin? Il tuo corpo c'è qualcosa che non Il y va. a quelque chose qui ne va pas. Jean 15, verset Amen. 7. Qui est Amen. malade, Chi è malato? qui ne se sent pas bien. Qui ne non se sent pas senti bien? bene? Qui ne se sent pas bien? Io voglio solo vedere. Je veux seulement Se c'è voir. qualcuno qua, alza tua mano. S'il y a quelqu'un qui ne se sent pas bien, qui lève sa main. Amen. Amen. Guarda, dammi tua attenzione. Donne-moi ton attention. Riceve ciò che sto dicendo. Reçois ce que je suis en train de dire. Dopodiché Et tu après, alzerai in piedi tu vas te lever senza malattia, sans maladie. senza nessun problema. Sans Ho aucun creduto nella problème. parola di Dio. J'ai cru en la parole de Dieu. Ho messo mia fede nella parola di Dio. J'ai mis ma foi dans la parole Amen. de Dieu. Non mi ha guarito soltanto, Il ne m'a pas seulement guéri, ma mi ha cambiato la vita. il a changé ma vie. Amen. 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 È quello che voglio darvi. C'est ce que je vais vous donner. Leggi, cara. Papà, leggi. Giovanni 15, il versetto 7. Jean 15, verset 7. La Bibbia dichiara: La Bible déclare, se dimorate in me Se voi dimorate in me si vous demeurez en moi e le mie parole dimorano in voi, e la mia parola dimora in voi, et que mes paroles demeurent en vous, domandate fuoriesci andrà. quello che volete Oh, faites ce que gloria. vous voulez. e vi sarà fatto. Cela vous sera accordé. Alleluia. Quando sento alcune cose, alcune parole, mi fa agire. Quand j'entends certaines paroles, cela me fait Sapete agir. cosa vuol dire? Domandate quello che volete. Vous savez ce que cela signifie? Demandez ce que vous voulez. Quello che volete. Ce que vous voulez. Oh Gesù. Ma il segreto è questa. Le secret, c'est ça. Prima che chiedi quello che vuoi tu, Avant de demander la ce que tu parola veux, di Dio la parole de Dieu è nel tuo cuore. est dans ton cœur Oppure no? ou bien non. Senti, abbi cura di studiare la parola. Tu dois vraiment prendre soin d'étudier la parole. Non perdete il vostro tempo a guardare i film, Ne perdez pas votre temps à regarder seulement les films, ma perdi tempo con la parola. mais perdez le temps avec la parole de Dieu qui est la Bible. Amen. Amen. Qualsiasi cosa che hai bisogno è nella parola. Chaque chose de quoi tu as besoin est dans la parole. Alleluia. Amen. Guarda, Regardez, abbiamo visto nous avons vu tante persone, beaucoup de personnes, tantissime persone qui che hanno cercato Dio ont cherché Dieu e alla fine non hanno visto. et à la fin ils n'ont pas trouvé. Quindi per loro
Donc pour eux, Dio non c'è. Jésus n'existe pas. Amen. Amen. Ma le cose che Dio chiede a loro per farlo, Mais les choses que Dieu leur demande de faire, non hanno fatto. ils ne l'ont pas fait. Ma alcuni di noi Mais certains d'entre non nous, abbiamo cercato per tanto. on n'a pas cherché longtemps. Abbiamo soltanto fatto ciò che ha chiesto di On fare. a seulement fait ce que Dieu nous E l'abbiamo visto. Et nous l'avons vu. Alleluia. Ha guarito la nostra malattia. Il a guéri notre maladie. Ha tolto noi del fango. Il nous a E ha arraché des messo i feuilles nostri mortes. piedi sulla roccia. Il nous a enlevé de la boue Questa et il a mis notre pied sur È la la roche. potenza di Dio Cela est le pouvoir de Dieu. per quelli che studiano la sua parola Pour ceux qui étudient sa e parole per quelli che metti in pratica. et pour ceux qui mettent sa parole en pratique. Guarda, già dal vecchio, dopo io vi darò come io faccio le mie cose. Après, je vais vous dire comment est-ce que je fais mes choses. Ma sta attirando la vostra attenzione Je suis en train d'attirer la votre attention. importanza L'importance di studiare la parola est d'étudier la parole de Dieu e di mettere nella profondità di tuo cuore. et de le mettre au fond de notre cœur. Se vogliamo parlare sulla parola, Si on veut parler sur la parole, lo sappiamo chi è la parola. non, on ne sait même pas ce Lo qu'est la sappiamo parole. l'origine della parola. Nous ne savons même pas E l'origine de la sappiamo parole. anche noi dove siamo venuti. Mais nous savons d'où est-ce que nous venons. Siamo nati nuovo con la parola, è vero o no? Amen. Nous sommes, E la parola è diventato carne, è vero o no? Amen. E la parola è Cristo, è vero o no? E la parola è Dio, è vero o no? Quindi quando hai la parola di Dio in sé, che cosa hai dentro? Hai Dio. Sì, è quella. Senti, c'est ainsi. nessuno può Personne tornare ne peut retourner. e dire che non è funzionato quando ha studiato la parola. Personne ne peut retourner pour dire que cela n'a pas fonctionné quand il a vraiment lu la parole en lui. Non devi essere ingannato, qualcuno dici sì ho fatto. Ehi, vai nella sua vita quotidiana e vedi, esamina se ha fatto veramente o no. Tu ne dois pas dire non, moi j'ai fait, j'ai pas vu. Va dans ta vie spirituelle et examine ta vie pour voir si tu as fait vraiment ce que le Seigneur te demande. Guarda, se Regarde. tu vuoi Si tu veux, fare quello che sto dicendo io, fais ce que je suis en train de ti dire. do 3 mesi. Je vous donne 3 mois. Ogni giorno Chaque jour, smetti di guardare i tuoi problemi. arrête de regarder seulement tes Guarda la problèmes. parola. Regarde la parole. Studia la parola. 3 Étudie mesi. la parole 3 mois. Anche se non lavori, non ti Même preoccupare si tu ne mai. travailles pas, reste à la maison Studia la parola. et étudie la parole. Meditala. Médite la parole. Meditala. Médite la parole E poi proclama. et proclame. Dai 3 mesi. 3 mois. Vedrai un cambiamento che 10 anni. Alleluia. Depuis 10 ans, tu n'as pas vu. Sì, fratelli, funziona. Cela fonctionne. La parola di Dio funziona. La parole de Dieu fonctionne. Vuoi che lo Perché forse è molto alto. La trasmissione. Ma voix est trop forte pour que j'utilise le micro. Amen. Amen. Guarda, Regardez. quando Mosè è morto, Quand Moïse est mort, ma prima che è morto, avant de mourir, Dio ha detto a Mosè, Dieu l'a dit, metti il tuo mano su Giosuè mets ta main sur Josué e prega per lui, et prie pour lui. benedici lui, Bénis-le, perché dopo di te parce qu'après toi, e lui porterà questa generazione avanti. c'est lui qui va porter cette génération devant. Quindi ovviamente Giosuè anche sapeva Quindi donc Josué aussi le savait. che dopo Mosè è lui che Mais procede. après Moïse, c'est lui qui va procéder. Ma quando è morto Mosè, Mais quand Moïse est mort, Giosuè era lì, Josué était là. scoraggiato, Il était découragé. non sapeva cosa dovevi farlo. Il ne savait même pas ce qu'il devait faire. Quindi Dio deve intervenire. Donc Dieu doit intervenir. Quando è venuto Dio, Quand Dieu est venu, ha detto tante cose belle a Giosuè. il a dit beaucoup de belles choses à Josué. Ha detto Giosuè, Il a dit à Josué, come ero con Mosè, comment j'étais avec Moïse, così sarò con te. ainsi je serai avec Io toi. non ti lascerò, Je ne te laisserai io non ti pas. abbandonerò. Je ne t'abandonnerai pas. Ogni dove che tu metti i tuoi piedi, Partout où tu mettras les pieds, io vi ho dato j'y serai. tutte queste cose Je belle. vous
je vous ai donné toutes E ces Dio ha choses. detto anche lui, Et Dieu ma l'a devi dit, essere coraggioso. tu dois être courageux. Devi essere Tu coraggioso. dois être courageux. Ma nel versetto 8 Dans le verset 8, ha detto le cose più importanti. il a dit les choses plus Di tutto quello che Dio ha fatto, Toutes choses que Dieu a faites, Dio ha detto, Dieu a dit, se queste cose che ti ho parlato si ces choses dont je t'ai se parlé, può vedere nella tua vita, et tu peux les voir dans ta io vie, do il segreto. je te donne le secret. Giosuè 1:8. Jésus 1, 8. Verset. Cos'è il titolo di stamattina? Giosuè Mettendo 1:8. la parola di Dio 1:8. in pratica. Giosuè capitolo 1, versetto 8. Prendete il nome. Jésus 1, 8. La Bibbia dichiara: questo libro della legge non si allontani mai dalla tua bocca, Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. ma meditalo Médite-le giorno e notte. jour et nuit Abbi cura di mettere in pratica pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. tutto ciò che vi è scritto, poiché allora Car c'est alors riuscirai in tutte le tue imprese, que tu auras du succès dans tes entreprises. allora prospererai. C'est alors que tu réussiras. Amen. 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 Vedi, Dio ha detto a lui, Giosuè, Dieu a dit à José, io sarò con te. je serai avec toi. Io non ti abbandonerò. Je ne vais pas Io t'abandonner. non ti lascerò. Je ne te laisserai Anche pas. noi sappiamo che Dio è con noi. Nous-mêmes, nous savons aussi que Dieu est avec nous. Amen. Amen. Allora perché a volte le cose non vanno come vogliamo noi? Mais pourquoi souvent les choses n'avancent pas comme est-ce que Quindi Dio ha Dieu detto a Giosuè, Dieu a dit à Josué, ma questo è il libro delle leggi. ce livre de la loi, Non ti mai allontana dai tuoi occhi. cela ne doit pas t'éloigner de tes yeux. Mettiamo in pratica. Cosa vuol dire Tu dois mettre en non pratique. allontana mai dai tuoi occhi? Cela veut dire de ne pas s'éloigner. Cosa vuol dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Vai. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Cosa vuol dire? Non. Qu'est-ce que cela veut dire? Que la parole ne s'éloigne point de ta bouche. Dai, fratelli, ho detto facciamo insieme. Répondez. Je vous ai dit qu'on doit faire ensemble, donc répondez. Que cela ne s'éloigne point de ta bouche. Ça veut dire? On doit méditer. Que cela soit à côté de toi. On doit toujours avoir ça avec nous. Dobbiamo avere tutto e sempre la parola di Dio in noi, Amen. nella nostra Ma bocca. lui dice non si allontana mai dai tuoi occhi. Il a Quindi dit- lui sta dicendo guarda la parola. Ne t'éloigne point de la parole. Amen. Amen. E poi fa occhi di guardare così. Perciò lui dice meditalo. Il dit médite-le, Meditalo. médite-le. Devi capire cosa sta dicendo la parola. Tu dois comprendre ce que la parole est en train de dire. Et lui dit, Abbi cura, caro. prends soin, Abbi cura prends soin di metti in de pratica mettre en pratique tutto ciò che tu vedi. tout ce que tu vois. Tutto. Tout ce que tu vois. E poi lui ha detto allora tu prospererai. Et il lui a dit, ainsi tu prospéreras. Lui dice allora tu riuscirai. Ainsi tu vas réussir. Quindi se tu non fai i primi, Si tu fais pas non d'abord puoi le fare premier pas, dopo allora. tu peux pas Non puoi faire avere. tu peux pas faire la seconde phase. Ok? Prima lui ha detto abbi cura di metti in pratica. Au premier plan, il a dit, prends soin de mettre en Ha pratique. detto guardate, Regarde, studiala étudie e abbi cura di metti in et pratica. prends soin de mettre en pratique. Allora tu riuscirai Alors tu vas réussir in tutte le tue imprese. dans toutes tes entreprises. Allora tu prospererai. Alors tu vas prospérer. Quanti di voi che volete prosperare in ogni cosa che fate? Combien d'entre vous veulent prospérer dans leur entreprise? Oh, nessuno, io sì. Personne. Moi, Io si. voglio prosperare. Moi je vais prospérer. Amen. Amen. Guarda, prosperità non è soldi. La prospérité n'est pas de l'argent. Amen. Amen. Soldi è il risultato della tua L'argent prosperità. c'est le résultat de ta Se prospérité. tu non sei prosperioso, Si tu n'es pas prospère, tutte le cose che tu fai tout ce que tu fais, vai in fallimento. tu échoues. Inizia il rapporto con qualcuno in fallimento. Tu commences un rapport avec quelqu'un, cela Trovi échoue. un buon lavoro fallimento. Tu trouves un bon travail, tu échoues. Inizia questa chiesa fallimento.
Tu commences inizia questo fallimento. tu commences telle chose, tu échoues. Amen. Amen. Ma se tu sei prosperioso, Mais si tu es prospère, qualsiasi cosa che tu fai tout ce que tu feras prospererà. va prospérer. Oh, ma non è così che ha detto anche Salmi 1? Mais c'est ainsi ce qu'a dit Samuel. Salmi 1. Psaume. Ah, ok. Psaume 1. Psaume 1. Ha detto beato l'uomo che non beato l'uomo Heureux celui, che non prende consiglio heureux celui qui ne prend pas le degli conseil empi e non sedi nelle sedie dello schignatore, et qui ne s'assoit pas sur la chaise. ma il suo diletto Et heureux celui qui ne s'assoit pas sur le banc des moqueurs. Si. Amen. Papà, lei per me. Salmi 1. Da versetto 1. Sì. La Bibbia dichiara: beato l'uomo che non cammina secondo il consiglio degli empi, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, che non si ferma nella via dei peccatori, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, né si siede in compagnia degli schernitori. et qui ne s'assied pas en compagnie des In moqueurs. poca parola siamo beati, En qualcuno peu de dice paroles, amen. nous sommes Essendo heureux. che oggi domenica siamo qui, Aujourd'hui, dimanche, nous la sommes Bibbia ici. dice siamo beati. La Bible dit nous sommes heureux. Ora che stiamo prendendo i consigli Maintenant que nous sommes en train de prendre les di conseils Dio, de Dieu, ma non sono degli empi, siamo beati. Oh, qualcuno dice amen. Io e te stessi, io sono beato. si à toi-même tu es béni, tu es heureux, tu es béni. Io sono beato. Je suis béni. Io sono beato. Je suis béni. Amen. Allora vedi la vita che questi beati devono fare. Alors tu dois voir la vie que les bénis de Dieu doivent faire. Vai. Versetto 2. Ma il cui diletto è nella legge del Signore. Il beato loro gioia è nella legge del Signore. Mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. E su quella legge medita giorno e notte. Il beati medita giorno e notte la legge del Signore. Qualcuno dice amen. Médite toujours en lui. Quindi se tu veramente sei beato, devi leggere la legge del Signore. Tu dois lire la parole du Seigneur si tu es béni. Amen. Vedi i risultati. Vai. Egli sarà come un albero piantato vicino a ruscelli, Et comme un arbre planté près d'un courant d'eau, il quale dà il suo frutto nella sua stagione, qui donne son fruit en sa saison, e il cui fogliame non appassisce. et dont le feuillage ne se fleurit point. Ne se E tutto fleurit. quello che fa prospera. Io dico la verità. A me voglio una vita semplice. C'est une vie simple. Io rifiuto di soffrire. Je refuse de souffrir. No, non voglio soffrire. Je ne veux pas souffrir. Se io soffro, Si je souffre, è una maledizione. c'est une malédiction. Non posso aiutare gli altri. Je ne peux pas aider les autres. Amen. Amen. A me mi scoccia vedendo il mio prossimo sofferenza. Ça me fait mal de voir mon Quindi prochain voglio fare souffrir. qualcosa. Je veux faire quelque Ma se chose. io che mi scoccia, se anche io sto soffrendo, come può Moi aiutare? que j'ai mal et que je te vois souffrir, je fais comment pour t'aider? Guarda, se tu non vuoi soffrire, Si tu ne veux pas è souffrir, semplice, c'est simple. semplicissimo. C'est simple, c'est très simple. Studia la parola, Étudie la parole. studia, Étudie la metti in parole. pratica. Et mets-la en pratique. Vedi, Tu qua vois? dici, Il dit, ma il suo diletto è nella legge del Signore. Amen. È il verso, vero? non. Verset 1. Amen. Verso Sì, sono. Qui trouve son plaisir dans la loi du Seigneur. Il suo diletto Chi è trouve il nella piacere legge nella del legge del Signore. Signore. Sa joie est dans la parole de Dieu. Sa joie se trouve dans la parole de Dieu. E questa legge, Et cette loi e lui medita que tu dois méditer, giorno e notte. jour et nuit. Medita. Médite, Oh Signore, medita médite, giorno e notte. jour et nuit. E lui dice, egli sarà. Et il dit, Il sera Oh, il sera come un albero
Comme un arbre piantato vicino all'acqua. planté à côté de l'eau. Vuol dire le sue radici è nell'acqua. Ça veut dire que ses racines sont dans l'eau. Come si dice? Ma italiano. Nutrimenti. Io non sono italiano. Nutrimenti. Amen. Prendi i suoi nutrimenti dall'acqua. Al suo Il cibo. prend ses ressources, Amen. il prend ses ressources dans l'eau. Amen. Ha detto questo albero Cet arbre porta i suoi frutti. porte ses Da fruits. ogni stagione. Chaque saison. Tu sei un albero Si tu es cet arbre, che sue radici que ses è racines nella parola di Dio. se trouvent dans la E parole de prendi il suo Dieu, cibo. que tu prends tes nutriments dans la parole de Dieu, Tu porta i frutti. tu portes fruit. In ogni stagione. Alleluia. Fratelli, ogni volta voglio dire funziona. Dice Bien-aimé, chaque fois je vais vous dire cela fonctionne. Fonctionne. la parola di Dio funziona. La parole de Dieu fonctionne. Amen. Funziona veramente. Cela marche vraiment. E poi dici, è tutto quello che fa Et dis, tout ce que tu feras prospérera. prospererà. Prospérera. Amen. Amen. Lode Signore. Gloire au Seigneur. Alleluia. Amen. Oh, alleluia. Amen. Quanti di voi che siete pronti Combien d'entre vous êtes di prêts metti in pratica la parola di pour Dio? mettre en pratique la parole de Di Dieu? studiare. Étudier. Étudier. Guarda, quello che voglio dire stamattina. Regardez ce que je vais vous dire ce matin. Non è una cosa che leggi e se ne va. Ce n'est pas une chose que tu lis et puis Anche se un et versetto tu per tutto l'anno studia. même si c'est un seul verset pour Affinché toute l'année, rimane qui nel étudie, cuore. afin que cela reste dans ton Ah, cœur. guarda, la parola di Dio quando tu studia Regarde, quand tu étudies Ok. la parole de Dieu, è uguale come uno che mangia troppo aglio. c'est pareil pour une personne qui mange toujours de l'ail. Se tu mangi tanti aglio, Si tu manges trop de l'ail, se tu passi qui, si tu passes ici, sapranno che lei. on va savoir que c'est toi qui es passé. Amen. Diventa proprio tuo. Ah, se parli Cela devient ton parfum. dimmi dove il diavolo può venire. Dimmi dove può venire la malattia. Se proprio Dis-moi la là où parola di est-ce que la Dio maladie peut revenir. è il mio ordo. Si la parole de Dieu est ton parfum, dis-moi où est-ce que la maladie peut venir. Vai. Guarda, io rifiuto di malarmi. Moi, je refuse d'être malade. Questi non stiamo dicendo perché vogliamo farti sentire se siamo grandi. Nous ne No! sommes pas en train de dire parce qu'on veut vous faire voir que nous sommes grands. Alleluia. Scusami. Abbiamo provato Nous avons essayé, e abbiamo visto che funziona. nous avons essayé, nous avons vu que cela fonctionne. Malattia non ha diritto su di me. La maladie No! n'a pas de Diavolo non ha diritto su di me. Assolutamente no. Non importa la famiglia che io provengo. Quelle di terra. Peu importe ma provenance, Io sono nuova creatura. je suis une nouvelle créature. Amen. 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 E nessuna maledizione può venire da me. Mai andrà. No. Aucune malédiction ne peut venir sur moi. Perché nell'atmosfera in cui io vivo Parce que dans è la parola di chi regna. c'est la parole È la de parola di Dio che regna. Dieu. È la parola di Dio che regna. Alleluia. E nessuno arma fabbricato contro di me riuscirà. Il n'y a aucune arme fabriquée contre moi qui va réussir. È impossibile. C'est impossible. Lode Signore. Gloire au Seigneur. Ora io voglio concludere. Je veux conclure. Come possiamo mettere in pratica la parola? Comment est-ce que nous pouvons mettre en pratique la parole? Deuteronomio Deutéronome 30. Deutéronome 30. Pardon. Anche quella, quando tu studi dall'inizio, Anche même ça aussi, quand tu ci étudies, sono tante cose belle che Dio ha detto. il y a beaucoup de belles choses que Dieu dit. Anzi, se tu leggi anche 15, Si tu lis aussi il Signore disse, le Seigneur dit, oggi sto chiamando cielo e terra
Aujourd'hui, je suis en train d'appeler le ciel per essere la testimonianza. pour être les témoins. Deutéronome. Sì, 30. Sì. Verset, 30 15. Ok. verset 15. Sì. Vedi, io metto oggi davanti a te la vita e il bene, la morte e il male. Il 16 dice, poiché io ti comando oggi di amare il Signore, il tuo Dio, di camminare nelle sue vie e osservare i suoi comandamenti, le sue leggi e le sue prescrizioni, affinché tu viva e ti moltiplichi. Amen. Il Signore, il Re, il tuo Dio, ti benedica nel prendere possesso. Amen. Amen. Questa è 15. Sì. Sì. Ok. 15 a 16. 15 a 16. Sì. Ma no, non ti preoccupare, devono studiare italiano. Vous devez étudier l'italien. Amen. Ma quello che mi interessa è Ce qui m'intéresse, Dio ha parlato tante cose belli, Dieu a parlé de che ha detto beaucoup de che choses. vi darò Il a dit, je vous donnerai. se voi obbedirai Si vous obéissez ai miei comandamenti. à mes commandements, Io vi darò. je vous donnerai. Ma al fine Mais à la fin, lui ha detto loro il leur a dit, come possono attivare il leur a donné comment questa ils peuvent benedizione activer nella cette loro vita. dans leur vie. Papà, leggi ok, leggimi 14, cosa dici? Le verset 14. 14. Ok, la Bibbia dichiara, invece, questa parola è molto vicino a te. Allora, prima che dici invece, vuol dire sta dicendo qualcosa prima che dici invece. Certo. Amen. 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 Oh, amen. I francesi. Dove che è iniziato papà? 14 dici, come si dice invece in francese? Et les deux là. Au lieu, Preuve de contraire. c'est une chose au contraire qui est tout près de toi. Io non ho sentito invece nel francese. Sì. Invece vuole dire il contrario. Il Contraire. contrario. Esatto. Quindi, papà, per favore, leggi da 12. Ok. 12. Non è nel cielo Ce n'est pas dans perché tu dica, chi salirà per noi nel cielo? Oh, papà, aspetta. Leggi da 10. Perché volevo Ok, capisci. alleluia. Andiamo. 10. Vai. Perché ubbidirai alla voce del Signore tuo Dio, Ok? osservando i suoi comandamenti Ok. e i suoi precetti, scritti in questo libro. Lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant ses commandements et ses ordres écrits dans ce livre de la loi. Lorsque tu reviendras à l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur et de toute ton âme. Perché tornerai al Signore tuo Dio con tutto il tuo cuore e con tutta l'anima tua. Poi il versetto 11 dice, questo comandamento che oggi ti do non è troppo difficile per te. Ce commandement que je te prescris aujourd'hui n'est certainement point au-dessus de tes forces. Amen. et Non non è de troppo ta lontano da te. Allora sta dicendo che ciò che sto dicendo a voi per Il farlo est en train de dire que ce que je suis en train de vous demander, non de è faire, troppo ce difficile. n'est pas difficile. Amen. E non è lontano da voi. Et cela n'est pas loin de vous. Vai. 13. 12. Ok. Non è nel cielo perché tu dica chi salirà nel cielo e ce ne lo porterà e ce lo farà udire perché lo mettiamo in pratica. Il n'est pas dans le ciel pour que tu dises qui montera pour nous au ciel et nous l'ira chercher. Qui nous le fera entendre afin que nous le mettions en pratique. Non è di là dal mare Il n'est pas de l'autre côté de la mer perché tu dica pour que tu dises chi passerà per noi di là dal mare qui passera pour nous de l'autre côté de la mer e ce lo porterà et nous l'ira e chercher. ce lo farà udire Qui nous le fera entendre perché lo mettiamo in pratica. afin que nous le mettions en pratique. Invece questa parola è molto vicina. C'est une chose au contraire qui est tout près de toi. Dov'è? Dans ta bouche et dans ton cœur afin que tu la mettes en pratique. Nella tua bocca e nel tuo cuore perché tu la metta in pratica. Amen. Quindi fratelli è semplice. C'est simple. Ha detto due cose. Il a dit deux choses. La tua benedizione Ta bénédiction che provenga dalla parola di Dio provient de
parole dans ton cœur, quando esce fuori dalla tua bocca, quand cela sort de ta bouche, stabilizzerà. cela te stabilisera. E stabilizzerà. Amen. Amen. Ha detto che la parola di Dio La parole de Dieu che è nel tuo cuore, est dans ton cœur. che esce fuori dalla tua bocca, Tu sors de ta bouche, tu farai tu le feras. e prospererà. Et tu vas prospérer. Allora se non hai nel tuo cuore, Alors si cela n'est pas cosa dans ton cœur, proclamerai? qu'est-ce que tu vas proclamer? Perché la Bibbia dice, Parce que la Bible dit, l'abbondanza del cuore l'abondance du cœur esce fuori dalla bocca. vient par la bouche. Amen. Amen. Per il motivo in cui che tu devi studiare. C'est le motif pour lequel tu dois étudier. Guarda, per essere salvato, Pour être sauvé, che tutti noi siamo salvati, tous nous avons été sauvés. dovevamo credere col cuore On doit croire avec le cœur. e dovevamo proclamare con la bocca. Et nous devons proclamer. È solo quelli che hanno proclamato nella bocca C'est seulement ceux qui ont proclamé che de sono la stati bouche salvati. qui ont été sauvés. Uguale per qualsiasi cosa. Pareil pour chaque chose. Amen. Amen. Per esempio, Par exemple, la Bibbia dice, la Bible déclare, resisti il diavolo résiste au diable e egli fuggerà. et il fuira. E poi tu sai veramente che nel tuo corpo qualcosa non va. Et tu sais vraiment que dans ton cœur il y a quelque E chose. se tu prega Dio Et guarirmi, si tu dis toujours à Dieu, guéris-moi, guéris-moi, stai perdendo tempo. tu es en train de perdre le temps. Amen. Amen. Tu hai il tuo parte per farlo. Tu as ta part à faire. Dio ha detto, Dieu a dit, tu resistetevi, tu dois résister, tu fai. tu dois faire, E tu dici Dio fai per me. et tu dis à Ma Dieu de Dio ha faire detto pour ti ho toi. dato il potere. Dieu a dit, Quindi je t'ai fai donné le tu. pouvoir, donc fais-le. Anche se oggi che hai preso Gesù come tuo Salvatore, Même si c'est aujourd'hui que tu as choisi devi Jésus comme essere ton in sauveur, grado tu veux être en di grade, prendere il tuo posto a dire il diavolo. tu dois être en grade de prendre ton poste et dire Esce au diable fuori de sortir. nel nome di Gesù. Dans le nom E de Jésus. dici questo diavolo, questo corpo Et tu te è dis il au tempio diable, dello Spirito Santo. de dire au diable, E tu non hai il diritto di rimanere qui. et que le Dio ti diable, comanda di uscire et moi je te nel demande nome di Gesù. dans le nom de Jésus. Guarda, egli fuggerà. Et ils vont s'enfuir. Amen. Amen. Egli fuggerà. Ils fuiront, ils s'enfuiront. La Bibbia ha detto, La Bible a dit Gesù ha ça. detto, ho visto Satana cadendo, Jésus a dit, j'ai vu Satan tomber. ma non temere. Mais je n'ai pas peur. Vi ho dato, Je vous ai donné, vi ho dato je vous ai donné il potere le pouvoir per camminare pour marcher sul serpente sur les serpents e su tutte le potenze del diavolo. et sur tous les pouvoirs du diable. E poi lui ha detto, e nulla potrebbe farti del male. Et il a dit rien Ma ha ne detto sera lui, Il a dit lui, o è bugia, c'est du oppure mensonge. noi che non ci crediamo. Ou bien c'est nous qui ne croyons Ma io pas. so che non è un bugia. Mais moi je sais que ce n'est Il pas Signore non è vrai. bugiardo. Tutto ciò che lui dice è yeah, amen. Tout ce que Dieu dit, Ma anche noi che mettiamo in pratica. nous qui le mettons en pratique, Fratelli, frère, vorrei je veux che da oggi que à partir d'aujourd'hui, fai una decisione. prends une décision. Da oggi À partir d'aujourd'hui, non allontanati mai dalla vostra Bibbia. ne t'éloigne pas de ta Bible. Studiala, Et étudie-la, meditala, médite-la, proclamando ciò che la Bibbia dice per te. proclamant ce que la Bible dit. pour Amen. toi. Amen. Perché la Bibbia è un specchio. La Bible est un miroir. Quando tu guardi questo specchio, Quand tu regardes ce miroir, quelli che vedi, ce que tu vois, tu. c'est toi-même. Allora tu proclami Alors tu dois proclamer che tu sei quello che hai visto. que tu es ce que tu viens Se de tu hai voir. studiato la Bibbia Si tu as étudié la Bible, e la Bibbia dice et la Bible dit, nelle sue rivetture, Là, c'est maître sûr, c'est maître sûr. Par ses maîtres sûrs. et là c'est la Bible déclare que par ses maîtresses, siamo stati guariti. nous avons été guéris. Amen. E se tu stai male, Et si tu te sens e pas bien, perché Dio abbia pietà, et Dio abbia pietà, pitié stai de moi, perdendo Dieu tempo. prend pitié de moi, Dici tu no, perds le temps. io prendo il mio posto, Tu dois perché dire no. nelle sue rivetture Je prends mon io posto. sono stato guarito. Sì, sì, Malattia non hai diritto di me. Io ti comando, esci fuori dal mio corpo. Prendi il tuo posto, fratello. Prends ton poste, bien aimé. Perché Prends ta place. abbiamo lasciato
sconfitto. Ce È stato sconfitto. Il a vaincu. Il a été vaincu. Il a été vaincu, si. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Dà una bella applauso al Signore. Io devo finire. Moi, je dois finir. Alzati in piedi. Tu se lèves. Per Dio salvare noi, Pour que Dieu nous sauve, per dare la libertà, pour nous donner la liberté, ha fatto che Gesù è diventato carne, il a fait que Jésus est devenu chair affinché che lui può morire afin qu'il puisse mourir per distruggere pour tutte le opere di diavolo, dévaster toutes les œuvres du diable, per salvare coloro che sono stati schiavitù. pour sauver ceux qui ont été esclaves de toi. Egli l'ha fatto. Il a fait. Non c'è niente manca. Rien ne manque. Il Signore l'ha fatto. Le Seigneur l'a fait. E tu ti devi prendere il tuo posto. C'est toi qui dois prendre ta position. Quelli che cantano. Tu la cantes? Perché l'hai smesso di suonare? Vai, vai. Vuoi che preghiamo? Je veux qu'on prie. Tu che stai male. Toi tu te portes pas bien. Guarda, se tu hai ascoltato me bene, Si tu m'as vraiment écouté, metti il tuo mano mets ta main dove che stai male. où tu as mal. Non importa cosa hanno detto, Peu importe ce qu'ils ont dit, stanno facendo il loro lavoro. ils sont en train de faire leur E travail. grazie a Dio per la loro vita, per noi. Grâce à Dieu pour leur Che vie. riescono a vedere ciò che noi non lo vediamo con questi Qu'ils occhi. réussissent à voir ce que nous ne voyons Ma pas. avec noi nos yeux. sappiamo Mais nous savons che c'è potenza qu'il y a le pouvoir, nelle sue sangue. qu'il y a la puissance C'è dans son sang. potenza Il y a la nelle puissance sue parole. dans ses paroles. Che può fare di più Il peut faire plus di quelli che fa medicina. de ce que la médecine fait. Amen. Amen. Siamo la testimonianza di ciò che noi predichiamo. Nous sommes les témoins de ce que nous prédiquons. Siamo la testimonianza. Nous sommes les témoins. Metti i tuoi mani dove ti senti male Mets les mains où est-ce que tu as mal. e chiudi gli occhi. Et ferme les yeux. Se qualcuno è qui, Si quelqu'un est ici, non vedi la vita, non vedi niente buono nella vita, ne voit rien de bon dans sa vie, non trovi niente buono nella vita, ne trouve rien de bon dans sa vie, io voglio pregare per te. je vais prier pour toi. Alza le tue mani su. Lève ta main. Guarda, non sto chiamando nessuno di venire avanti Je ne suis pas en train d'appeler e non sto quelqu'un. pregando per anche 10 minuti. Je ne suis pas en train de prier pour Se tu hai ascoltato e ricevuto la parola Si tu as écouté, que tu che as ho reçu la parole, condiviso con te, que j'ai partagé avec toi, alzando tue mani, élevant les mains, è una dimostrazione per dirti: c'est une démonstration pour te dire io credo nella tua parola que je crois en ta parole. e il Signore guarirà. Et le Seigneur te E guérira. il Signore farà una cosa nuova nella tua vita. Et le Seigneur fera une chose nouvelle dans ta vie. Grazie Signore. Merci Seigneur. La shiketa. Zira makota. Lorianda la shiketa. Remasori rabaketa ida arasat. Goshikida andarimosata. Thank you, Lord Jesus. Rimante kira basura ande. Mashikira anda basurika. Tu mi hai mandato qui, papà, Tu m'as envoyé ici, Père, affinché tu puoi mostrare la tua potenza, afin que tu puisses montrer ta puissance, per dare ciò che hanno bisogno, pour leur donner ce dont ils ont besoin, per fortificare la tua chiesa, pour fortifier ton église, per creare una chiesa meravigliosa. pour créer une église Perché merveilleuse. Signore, tu stai arrivando, Parce que le Seigneur, stai tornando, tu es en train de tourner per prendi la tua chiesa, pour prendre ton église, che non hanno nessuno marchio su di loro, qu'il n'y a aucun signe sur eux, una chiesa che sta bene, une église qui se porte très bien, una chiesa che è prosperiosa, une église qui est prospère, una chiesa senza malattia. une église sans Ma maladie. io prego nel nome di Gesù, Moi, je prie dans le nom de Jésus,
qualsiasi malattia que chaque maladie che è entrato nel corpo di qualcuno, qui est rentrée dans le cœur de quelqu'un, secondo la parola di Dio, selon la parole de Dieu, io ti comando, je te commande, esce fuori nel nome di Gesù, va dans le nom de Jésus, esce fuori va dans le nom de e Jésus, non torna più et ne nel retourne plus nome di dans Gesù. le nom de Jésus. Rashidi andara ma sopra mahida koshera mante basukata nishekitaya dasa lorianda ma sopra kitaya ushikandeva ida. Lui di mancanza della conoscenza il mio popolo perliscono, ma io ho fatto tutto per loro, basta ricevere. Oyeki satayanda Oshika Sata Corianda Basata Oya Sakara. Sei qui, è stato deluso, Et tu as été déçu, non ti preoccupare, ne te préoccupe pas. è un momento di recupero, è ora. C'est le moment de récupérer. Io prego per te, Je prie pour toi. recupera ogni cosa che è stato rubato da te, Récupère chaque chose qui a été recupera volée. ogni cosa che è stato preso da Chaque te, chose qui a été nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Jésus-Christ. Se tu hai fatto del bene Si tu as fait e du ti è bien stato pagato dal male, et tu as non ti preoccupare, ne te il préoccupe pas. momento di recupero nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. E i santi dici amen. Senti, se sei una donna qui Si tu es une femme ici, che un uomo ti ha deluso, et un homme t'a déçu, hai speso tanti soldi per questa tu uomo, as dépensé beaucoup d'argent pour ma ça. ora Mais aujourd'hui, non ti conosci. il ne te connaît plus. Io do un consiglio. Je te donne un conseil. C'è una cosa grande che il Signore sta facendo, Il y a une grande chose que le ma Seigneur tu dimentica questa persona, oublie cette personne. dimentica proprio Oublie e non parla mai più et ne di ciò parle che ha fatto con te, di ciò che ha fatto contro di de te. ce qu'il a fait Se contre tu toi. riesci a dimenticare, Si tu oublies, una nuova porta aperta per te, il y aura une nel nome di Gesù, una nuova porta aperta per te, sarà ancora più grande, nel nome di Gesù. La gloria di questa casa sarà ancora più grande della gloria della precedente, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Papà, prima che finisco, mi sento di pregare per questa signora che ha detto che è stato operato. Avant de finir, et l'Esprit de Dieu me demande, la sœur Sylvie, viens devant. Io cantavo, niente è stato con suo sangue, sono libero, Avec son sang, je suis libero, tu sei libero, Tu es libre. il Signore Le Seigneur ti ha acquistato t'a racheté con suo sangue, avec son sang. tu sei Tu libero. es libre. Libero, Tu es libre. tu sei libero. Alleluia. Io dono la tua libertà. Je te donne ta liberté. Nel nome di Gesù Cristo di Dans le Nazareth. nom de Jésus de Nazareth. Guarisci, Guéris-la. guarisci completamente. Guéris-la Nel nome di Gesù. dans le nom de Jésus. E dichiara, io sono guarita. Déclare que tu es guéri Nel nome di Gesù. dans le nom de Jésus. Tu malattia, La tu maladie, cancro, ogni spirito di malvagio, chaque tu non hai diritto su di me. n'a pas de Nel nome di Gesù, Dichiara, dichiara, nel nome di Gesù, ho preso la mia libertà, J'ai pris ma ho liberté. preso la mia libertà, J'ai pris ma liberté. vai, lasciate, vai, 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 Roma, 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 vai. Gloria a te. Alleluia.
Santo Parce que je vois que l'Esprit sta Saint visitando est en stamattina. train de visiter ce Sta matin. visitando Il est en Lord. train de visiter La sua potenza divina. son pouvoir, La sa sua pouvoir potenza divina divine. sta manifestando ora. Rea, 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 rea. Prima conda hina hasote. Sibra colianda. Karamashete. Nikaramashoria. Rimashanda. Tu che hanno dato negativo. Non temere, non temere, non temere. Arriva una nuova vita. Ashikiri basanda. Le masuranda. Oh shekeriba. Kirima sondere moshikata. Libero. Sono libero. Il Signore mi ha prestato al suo sangue. Sono libero. Sono libero. Sharianda Masera. Korima Atekiara Sundayama. Brasheki Sandala Baila. Io sto dando la tua libertà. E tu vai a illuminare. Illumina. Tu sei la luce del mondo. Ti ho fatto la luce del mondo. Illumina casa tua. Illumina ogni posto. Nel nome di Gesù. Alleluia. Ceux qui ont eu le négatif, Negativo. ceux qui ont eu le résultat négatif après la commission, Ma mentre che lui sta facendo la sua testimonianza, mi è venuto nel cuore. quand il était en train de rendre son témoignage, il m'est venu en cœur. Canta per me. Chante, chante pour moi. Le groupe musical de Libero. Libre. La Bibbia dice. La Bibbia dice. La Bible déclare, Lo sappiamo. on le sait, Noi sappiamo nous le savons, che tutte le cose que toute chose concorda per nostro bene. comprendre bien Non ce importa il que negativo. les Sta concordando per vostro bene. Nel nome di Gesù. dans le nom de Jésus. Io sento che Je sens que se fosse hanno avuto i documenti, s'ils avaient eu les documents, scapperanno di qui in Italia. ils en fuiront d'ici. Ma è qui c'è la tua benedizione. C'est ici que ta Quindi bénédiction stai se trouve. tranquillo. Donc, Stati tranquilli. restez Sta tranquille. concordando per tuo bene. Il est en train de Nel comprendre nome di bien Gesù. votre nom. Tu avrai i tuoi documenti. E farai le cose grandi. Per la potenza di Dio. Alléluia, c'est le temps de Dieu. E loro che hanno dato negativo. Ceux qui t'ont donné les Ma tu cosa vedi? Devi vedere il positivo. Devi vedere il positivo. Non importa quello che hanno detto. Tu hai il tuo documento. Nel nome di Gesù. Non importa cosa hanno detto. Se io ho detto chi ha creduto il nostro rapporto, chi ha creduto il nostro messaggio, chi ha creduto il nostro messaggio, lasciate così la raina. Ma Yakusana. Shiriaka. Lusandara. Élevons les mains. Merci Père. Tu ringraziare Dio Je
Je veux que tu remercies le Seigneur di quello che tu hai ricevuto. de ce que tu as reçu. Ringraziare Lui ora. Remercie le Seigneur. Shirahana Saka. Il diavolo non può mai rubare ciò che abbiamo seminato nel vostro cuore. Le diable ne peut pas voler ce que nous avons semé dans notre cœur. E questo producerà Et cela i frutti le fruit nel nome di Gesù. dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. J'ai entendu qu'il y a che ceux saranno Giuseppe qui seront in des questo paese. Joseph dans Che ce saranno Giuseppe. Abbiamo Giuseppe in mezzo a noi. Ci sono i Giuseppe in mezzo a noi. Noi regneremo in questo paese. Nel nome di Gesù. dans le nom de Jésus. Shalaba. Se tu credi dici amen. Fratelli, stiamo regnando Nous sommes en train de e régner regneremo et sempre. nous allons toujours régner. Non importa quanto siamo entrati. Peu importe Non importa dove siamo venuti. peu importe où est-ce que nous sommes Giuseppe era venus. schiavo. Joseph Ma la Bibbia dice mais la Bible era successo C'était arrivé nella casa di suo padrone. Era successo nel prigione. È stato successo dovunque lui è andata. Anche noi abbiamo quello spirito. Grazie Signore. Merci Seigneur. Grazie. Merci Seigneur. Grazie Merci Seigneur. che tu l'hai